Ne hai di strada da fare prima di diventare in gamba come me? Non, non, non. Non scafferai così facilmente. Non puoi essere lontano, lo troverò! Qualcuno mi aiuta! Qualcuno mi aiuta! Qualcuno mi aiuta! Ormai non può più sfuggirci. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.